Le previsioni meteo in Sicilia per venerdì 25 ottobre di Globus Television. Venerdì, domina l'anticiclone sulla regione. Giornata contraddistinta da condizioni di bel tempo, cielo prevalentemente sereno o poco nuvoloso su tutta la regione. Temperature massime fino a 25 gradi, valori notturni stazionari. Venti da sud mari, martirreno calmo, marioni o poco mosso, stretto di Sicilia mosso. Grazie per la visione!